Eccoci qui ragazzi, bentornati sul canale, benvenuti quest'oggi a parlare del nostro Napoli. Finalmente è stato annunciato il mister in via ufficiale, ha parlato il presidente per quanto riguarda il calciomercato e ci sono un bel po' di notizie da analizzare, perché quando poi sono gli addetti ai lavori a parlare possiamo trarre delle conclusioni più certe, invece che andare poi a guardare le notizie di calciomercato giorno dopo giorno che si annullano una con l'altra poi col passare delle ore. Quindi almeno parliamo di cose che sono state dette dal nostro presidente e dal nuovo mister, il nostro mister. Benvenuto ancora, gli rinnoviamo il benvenuto, è stato accolto ieri dai tifosi in maniera eccellente, quindi dobbiamo solo mettere la testa bassa e lavorare, l'ha detto anche Rudy Garcia. Garcia, io ho letto che il nostro mister vuole essere chiamato rispettando le origini andaluse, quindi credo che sia Garcia e non Garcia. Comunque cominciamo ragazzi, prima di andare nel dettaglio e analizzare alcune situazioni, vi invito come sempre ad iscrivervi al canale se volete, attivate la campanella delle notifiche così restate aggiornati sui contenuti e partiamo. Allora, conferenza stampa per la presentazione del nostro mister che mi è piaciuta tantissimo. Il primo punto è che la conferenza è avvenuta in live sul canale YouTube del Napoli, quindi l'abbiamo vista tutti quanti ed è stato un passo in avanti, diciamo, verso la comunicazione anche con noi tifosi che meritiamo chiarezza e canali di comunicazione che possono essere anche, diciamo, non pagabili, perché ovviamente YouTube è una piattaforma alla quale tutti quanti possono avere accesso. Ma detto questo, andiamo ad analizzare le parole del nostro allenatore, perché ha le idee molto chiare. Ha detto che ovviamente non snaturerà il Napoli, che già sa cosa fare in un 4-3-3, ma implementerà il gioco del Napoli con ciò che è suo. Ovviamente è una cosa normalissima, però i presupposti per fare un'altra annata di alto livello ci sono tutti. C'è la situazione Osimhen e il presidente ha detto che si è mosso già in prima persona per il rinnovo del calciatore, per poter far sì che lo mantieni almeno quest'anno e che parte poi l'anno prossimo, perché allungandogli il contratto non perdi la valutazione di mercato. Lo sappiamo tutti, mossa quasi obbligata se vuoi trattenere il calciatore un altro anno a Napoli. E sappiamo che il nostro Rudy ha chiesto espressamente di tenerlo, perché ovviamente perdiamo Kim. Perdendo Kim possiamo andare sul mercato e ci arriviamo, perché c'è un nome che anche in passato in altri miei video è il mio preferito per sostituire il coreano. Quindi perdere Kim e Osimhen insieme sarebbe un danno poi da colmare, molto più difficile che se lasci andare solo il difensore centrale. Il difensore che il Napoli stava già trattando e che però si sono incrementate le quotazioni, perché appunto il nostro allenatore ha espressamente chiesto questo calciatore. Parliamo di Kevin Danso del Lens, che gioca in Francia, miglior difensore della Ligue 1 quest'anno, e già visto, credo, ho visto gli highlights e le giocate nel mese di maggio, comunque verso metà maggio, che già se ne parlava. E se dobbiamo trovare un sostituto a Kim che possa avere solo sulla carta, perché poi dobbiamo sempre vederlo all'opera sulla carta, le stesse caratteristiche del coreano, Kevin Danso è, non voglio dire l'unico, ma uno dei pochi profili che si può avvicinare a Kim a livello di prospettiva. Attenzione, non sto dicendo che è già come il nostro Kim, perché difensori come Kim in Europa al momento secondo me non ce ne sono, a meno che tu non vada a prendere un centrale che costa 60-70 milioni. Non lo trovi, sono pochi, e poi Kim ha ancora margini di miglioramento, quindi non lo so dove possa arrivare il nostro Kim, perché lo vogliamo bene, al di là del fatto che vada al Bayern Monaco o meno.
perché ti si presenta un'opportunità del genere in primis, perché poi il fattore clausola sì, può essere determinante nella scelta del calciatore, però eh, si può anche scendere a compromessi nel caso tu voglia veramente poi restare a Napoli, quindi eh, tra il calciatore e i procuratori si poteva tranquillamente arrivare a un compromesso che però non è arrivato e non arriverà, quindi Kim andrà al Bayern Monaco, si parla di un ingaggio triplicato rispetto a quello che prendeva al Napoli, scelta giusta, incrementi la carriera, sei un difensore che ha margini di miglioramento ma sei già fortissimo, quindi vai in una grande squadra. Ben venga Kim al Bayern Monaco e Danzo al Napoli, però che venga Danzo, perché poi ho sentito già altri nomi che a livello difensivo possono piacere, però non sono secondo me una garanzia come lo può essere il francese. Poi c'è anche, diciamo, c'è anche il via libera di Rudy Garcia, quindi dobbiamo darla per buona e io ho visto, ripeto, gli highlights del difensore, è veramente tanta roba. Poi vedremo se è un'operazione che andrà in porto o meno. C'è un nome per l'attacco nel caso dovesse partire Osimhen, così che arrivi qualcuno e che posi 130 milioni base d'asta, quindi possiamo, nell'eventualità di perdere Osimhen, il Napoli sta cercando il sostituto e il papabile dovrebbe essere Jonathan David. Jonathan David, io l'ho visto, però non è il sostituto naturale di Osimhen, non sono le stesse caratteristiche, non è quell'attaccante che fa il reparto da solo, però è quell'attaccante che ha dalla sua parte il dribbling faccia a faccia, ha dalla sua parte piedi secondo me un tantino sopra quelli di Osimhen, a livello tecnico non si discute, è un grandissimo calciatore, un tantino più lento a livello di velocità, perché Osimhen è un fulmine e poi Osimhen è quell'attaccante che riesce a racchiudere il vecchio stile con il nuovo calcio, perché è un attaccante che ti può permettere una giocata in più, è un attaccante che ti permette di far salire la squadra spalle alla porta, cosa che già Jonathan David non ha, ed è quell'attaccante dove su 10 cross 8 li becca lui. Quindi spero sempre di non perdere Osimhen quest'anno e che si faccia un altro anno a Napoli. Poi, se le strade dovessero dividersi l'anno prossimo, ce ne faremo una ragione, come abbiamo sempre fatto. Nessuno è insostituibile. L'abbiamo sentito anche ieri nella conferenza stampa, perché ci sono state domande soprattutto affini al mercato. Nessuno è insostituibile, ma siamo consapevoli di avere una squadra super competitiva e poi carta alla mano e storia di questo Napoli dal punto di vista del mercato. Abbiamo sempre rimpiazzato tutti, la maggior parte delle volte sempre in meglio, alzando l'asticella, prendendo un giovane, puntando su un giovane che poi si è rivelato l'ennesima plusvalenza della gestione De Laurentiis. Da questo punto di vista sono tranquillo, sono ancora più tranquillo avendo visto poi tutta la conferenza stampa, perché è un Garcia che sa benissimo cosa deve fare, è un Garcia che sa benissimo dove lavorare e ha detto che ci sono dei calciatori del Napoli che possono ancora migliorare, lo sappiamo perché ci sono tanti calciatori che sono giovanissimi. Dal punto di vista del mercato c'è anche un centrocampista che sta andando avanti nelle quotazioni, parliamo di Gabri Veiga, che è lo spagnolo del Celta. Ovviamente non si discute la classe e la tecnica di questo calciatore, però vorrei capirne un po' la collocazione, perché non si sa se Zielinski rimane, se parte Lozano, quindi hai raspadori da poter schierare, hai Elmas che può giocare su tutto il fronte d'attacco e anche a centrocampo. Io personalmente, se dovessimo perdere Lozano, mi gioco Elmas, lo passo titolare perché
Elmas è sempre stata la riserva d'oro del Napoli, è sempre stato il jolly che quest'anno ha messo una pezza dovunque ce n'era bisogno. Quindi promozione per Elmas e si prende un profilo, diciamo, giovane e di prospettiva per sostituire l'eventuale partenza di un Lozano. Gabri Vega sarebbe veramente tanta roba per incrementare il valore del centrocampo. Poi, se Gabri Vega si prende e viene preso per sostituire le partenze di Demme e Ndombele, ancora meglio, perché tenermi comunque Zielinski a Napoli sarebbe la cosa da fare. Uno, perché conosce l'ambiente, due, perché con un allenatore nuovo c'è bisogno di quanti più calciatori della vecchia guardia, tra virgolette, ma non la vecchia guardia di Sarri, parlo della rosa di quest'anno, per poter accelerare, diciamo, secondo me, secondo il mio punto di vista, i tempi di inserimento dell'allenatore nello spogliatoio, nel gruppo, e secondo me si fanno le cose molto più velocemente e molto più a modo come vanno fatte. Però non si sa, c'è il pallino Zielinski come c'è il pallino Lozano, ma il Napoli è già in completa copertura, diciamo, da questo punto di vista. Vedremo come andrà a finire, contentissimo e molto meno scettico di 2 giorni fa, dopo aver sentito il nostro allenatore parlare. Massimo sostegno alla nostra società, al nostro presidente e all'allenatore che ha detto che vuole partire a bomba. Ci sarà da lavorare a Di Maro, ci sarà da alzare l'asticella uomo per uomo, calciatore per calciatore, che a detta del nostro allenatore possono dare ancora di più e dovranno dare di più di quello che hanno dato quest'anno per poter restare almeno lì. Vedremo e ne vedremo delle belle. Forza Napoli sempre ragazzi, e ci vediamo nel prossimo video. Ciao.